Il Potenza vince contro il Sorrento, salendo così a quota 7 punti nel girone. Partita sbloccata nella ripresa da un gol di Schimmenti, che segna così, finisce 1-0. Dopo due sconfitte consecutive, il Crotone torna a vincere, lo fa battendo il Messina, successo per 2-0, arrivato con un gol per tempo. Nel primo a segno Ovizak, a metà frazione circa. Nella ripresa Jonathan Silva firma il gol del raddoppio, che consegna al Crotone 3 punti preziosi per classifica e morale. Ancora secco di vittorie l'Avellino, che pareggia anche alla quarta gara stagionale nel match contro la Cavese. Succede tutto nel finale di partita: Marranzino firma il gol dell'1-0 per la Cavese, Gori evita in pieno recupero la sconfitta ai suoi, terzo pareggio consecutivo per l'Avellino. Terzo successo in 4 giornate per il Cerignola, che vince anche contro il Giuliano. Successo in rimonta perché a passare in vantaggio al Giuliano, a segno con Jambé. E primo tempo che si chiude così, nella ripresa è tutto un altro Cerignola. Prima Salvemini pareggia i conti e poi da lì a poco Yallow firma il sorpasso del Cerignola, depositando il pallone in porta così. Nel finale cala il Tris Tascone, che segna la sua prima rete in questa stagione. Vince il Cerignola 3-1. Seconda vittoria consecutiva per il Benevento, che vince 2-0 contro l'Altamura e rimane in scia del Cerignola primo. Successo maturato nel secondo tempo grazie al gol nel finale di Berra prima e di Lanini da lì a poco, che vale il 2-0. Succede tutto nel finale, quarta sconfitta in 4 giornate per l'Altamura. Sono diversi i match che si sono conclusi in parità in questa giornata. Catania-Picerno si è conclusa sul risultato di 0-0, un punto che non sposta le cose in classifica. Proprio come il pareggio tra Taranto e Trapani, con lo stesso risultato. Lo stesso risultato maturato anche a Monopoli nella gara contro la Juventus Next Gen. Anche Casertana-Turris si è conclusa sullo 0-0, dunque un punto che non sposta di molto le cose in classifica. Reti inviolate anche Latina Foggia, sono 5 i pareggi per 0-0 nel girone C.